I lavoratori dei centri di riabilitazione del Veneto sono in mobilitazione. Una loro rappresentanza ha dato luogo ad un presidio in Campo San Tomà a Venezia, a pochi passi dalla sede della giunta regionale. Una loro delegazione è stata ricevuta dalla presidente della quinta commissione Sonia Brescacin e da alcuni consiglieri regionali. Siamo qui in protesta perché i gestori di questi centri di riabilitazione ci stanno annunciando che cambieranno i contratti ai lavoratori, andando verso contratti più poveri, perché la Regione non sta adeguando le tariffe di questi centri. Quindi noi chiediamo che la Regione presti attenzione, che i gestori non cambino i contratti ai lavoratori, che si faccia una seria riflessione su quale contratto nazionale di lavoro va applicato in tutti i centri riabilitativi. Nei 20 centri di riabilitazione del Veneto sono applicate 5 tipologie diverse di contratto collettivo nazionale che portano a differenze salariali anche di 500 euro al mese per la stessa mansione. L'impoverimento dei contratti rappresenterebbe per molti un'autentica stangata. I lavoratori dei centri di riabilitazione di tutto il Veneto sono circa 1 migliaio. Ne abbiamo oltre 400 che hanno già subito questa sorte dal 1° gennaio di quest'anno, cioè i dipendenti dell'associazione della nostra famiglia. E questi hanno già avuto il cambio di contratto. Poi abbiamo il centro Don Calabria di Verona che ci ha annunciato anche questo, che è in procinto di cambiare il contratto se le tariffe che arriveranno non saranno sufficienti a coprire i costi. Quanto hanno perso al mese questi lavoratori? Parliamo di 300-400 euro al mese.